Napoli, una città che splende di luce riflessa. Oh, Napoli, nostro luogo natio, un teatro a cielo aperto dove ognuno dei suoi fortunati figli serba l'innato dono d'arrangiarsi in arte come può. Si dia l'inizio alla prosa, sapra la tela al bocca scena, sapra. Ehi, ma vanno qua, che succede? No, no, niente. No, non pensavo. Ma vado! Come torna? Pascalì, vieni subito qua e dimmi immediatamente che è successo. Cosa è niente? Scafa a me, una vallonata di Napoli e se non gennare, e si sono rotti tutte le lastre. E se capisce che devo fatto. Quello è il vetrare a casa di Don Gennaro, è diventato uno di famiglia. Oh! Ah, tu sei casi! Oh! Ma tu fai tan nascondo? Ma che cazzo è così? Te mi sa paura? A fatte vero pure. Hanno ragione vogliono Pascalì. Un uomo deve avere fegato, responsabilità, affrontare i problemi e vincere le proprie paure. Doni, ma tu l'hai visto tanto Gennaro? Chi lo va a fare una madre tanto lì? Io so quale c'è, che pazzo fa? O comodina. Mari. Ma tu pazzio, chi li vuoi fare una balena in velocità, che pazzo fa? Ho visto TL Cagnuccio! Ma che mamma dà la licenza! E perché? Che le ben ministra, Don Gennaro Piglio, sbatte un faccio a muro, fa una pezza! O mette la mano a bocchia con la smerza! E che l'hanno pigliata per la mappizza? Sì! Ho riparato il guasto! Ah, così può darsi che Donna Vicenza si calmi! Si calma, si calma! Che mia cognata quando le dai corda una ferrisce giù! Sì, ma vale poco tu a parte rinderlo qualche cosa. Ma tu sei pazzo? Che quando verrà a me farà se ciò assai, io sono antipatico, no, no, no. Se lo deve vedere il mio caro fragello. Parolo! Stai cadendo! Non lo bevo i siti, caro padre. È lento, sta nel caso, che stai pure ciacato, Sì, vanno poco a parte io, ti dice anche la donna Vicenza che scesse qua fuori. Ma ho pure capito che sono antipatico. Che quando verrà a me si arraggia giù assai. Ah, si arraggia giù assai. Vuol dire allora che ci va Camillo Penso Conte di Camillo. Che light! Con prima volta che tre se mi può parlare un marito. Ah, vedi una cosa un pazzo. Guagliù, guardami un bacio. Oh, marito in da casa sa da fare aspettare. La femmina addosta sempre sotto pacco. Sempre sotto pacco. Sembra! E mi sono andissa? Non ho capito un po' che non ho niente! Ma che ti hai combinato? E mi sono capito che non riesco a fare bene! Ah, c'è una bella umilia! Mi potete fare contento mangiarmi i sabbiglietti! Però tu lo sai, a me mi fanno male i piedi, non ci posso fare niente! Quando stiamo in partenza mi metto lo scarpino! Ah, ma non potessimo fare niente per sto giovinotto! Perché? E codesto? Giovinotto? Sì? Ma tu che ti tiene studio pieno? A prima di mentare! Bravo! E allora a privarmi un bello sicchio con le nuvoniella! Ma perché? Perché hai già cercato che ho parato a casa vostra? Ma quando mi hai denunciato la giovì, quella è una mia piccola sorpresa che dopo... Cadio dai, dichiariamo a tutti quanti! Ma che l'hai stufato? Vostro marito vale tanto oro quanto pensa! Marito! Vieni bene, sì! Pensavo prima fosse la famiglia che bene prima di tutto qua! Sì. Togliamo a casa, Gennaro! Faccio un stare da voi! A voi, Gennaro! A voi! Da dove sei? La femmina ti sta sempre sotto macchina! Dammi sotto macchina! Che è successo? Che sta dando a tutto? Ha già avuto una paura da farci! Oh, ma che è successo? E che me ne fa? Ma è una cicca! E che ci facete voi a pazzia che i maschi non vanno? Che ci facete? Oggi una chiste, l'amo nuovo! Oggi una! Tu tu vuoi? Che si sei femmina qui? L'amo nuovo, sei femmina! E hanno pazzia che bambola, no, vanno? Che bambola? E che ci posso fare?
femministe. Guardate le vuoi, quelle sono femministe. Uè, io a casa tengo un cane preso, un cane lupo e un cane di Santo Bernardo. Ecco, la vita fa tutti piangere. Mannaggia, mi sei. Vuoi, vadale, vadale, e mi sa mani in casa, che vieni che caccia. Non ti metto che pao, la faccia devo farci petta. Ma che re? Chi è? Oh mamma! Oh gumbaro! Buciardiello, buciardiello, io non ti ho fatto niente. Niente, che te ne un cane santo. Ah sì, tieni un cane santo. Te ne santo un cane, te. Ma che stai dicendo? O cane San Pasquale. O cane San Vicenza. Ma io sono detto che a casa tengo un cane preso, un cane lupo e un cane di San Bernardo. Niente di me? Sì. E che vi siete messi a fare il veterinario con tutti questi animali? Sì, come mangi mi sacco un cervatrino che mi rompe di sfidare il cavallone. Ma caro cumbare, queste sono cose che fanno venire giallo prima all'occhio e creature. Donna Vice, chi non può fare sta raggiata perché pare che gli hanno rotto qualcosa, lei... E lei è come mi è tenuto! Ma chi è? Cumbara! A cumbare! E che si ha messo in capo? Cumbara, guarda la vita che le pensi! Vieni da poco, vieni! Vedi a mano! Sì, signor! Quando non ci vediate il creatore con la mano, purtroppo la casa, A noi però la cioccolata non ce la darete! Guardate, guardate! Allora la cioccolata non gliel'ho data! E che è stata per colpa mia? Oh, è stato per colpa della panzella! Ma voi non vi dovete preoccupare, perché appena starete bene con la panzella... Pagare malata una da voto! Ma compare ha detto qualche cosa. Una da volta sono mangiando la cioccolata. Uffa, ma me ne sei scaldato, non mi piace. Ma roba non mi a me, chi l'ha mai fatto proprio stomaco. Vanzi, se che le mamme ti fai sonno, avevo pure ragione. Va. Osse! Compare, non ci guardavo. No, compare, questo ci volevo per un figlio. E invece la Madonna non ci ha voluto benedire. Tant'anni matrimonio, preghiere, voto, cannella e lampadina. E mai, ma che si fosse scamotato una bambana! Vicenzina, E sentite, tribure napoletane. Chi ne tiene 7, chi 8, chi 9. E noi, cara comà, noi siamo spetesi. Vicentella, Salvatore, e io ci una cosa! Sono un amato! Ma che capì? Oh, tassi! A vetture a me, a licenze a me, e io sono un amato! Giù un amato! Allora tassi, il marca che le serve a me! Gumba, ma che tu niente la capì? Che tengo? Beh, a chiando vino, o rongo un milione lì, o faccio presidente dei manicomi associati. È un creatore! Un creatore alto! Quando era bella mamma, quella mamma portava tutti con lui, va bene? Dale qua la cumbara! No, se non ti stai zitto, stai zitto, in un modo! Mamma! E abbiamo facito le riscenzie e lo vogliono accostare. Ada fa l'ombra qui, la vedi sulla pente tu vuole accostare, chi lo vogliono se buzzò, e si sta giù. E facciamo accostare, a terra mi arrivato. Faccio il culo allora, signore! Sì, e qui la signora proprio qui mi ha fatto fermare e ha detto... No! Mi aspetti un momento, prendo le macchie sopra e torno. No!
Ecco no! Ma non potevo fare la bramma che avevo passato qua. No! Non la faccio più! Ti voglio una donna e sbasso tu quando la faccio più! Non la faccio più! Sei stato zitto prima, tu pronto? Signore, che mi piace il canzone, non dico voglio. Signore, che volevi in te braccio da mare. Se avete anima e cuore, facite quello che ci vuole. Facite quello che ci vuole. Non voglio leggere più. Ascoltate, se avete anima e cuore, abbiate cura di questo bambino. Non posso. Non posso. A business su. Non posso spiegare altro. Si tratta di un casso. No, che le coppola la misa su. Un casso doloroso. Il Dio vi benedica una madre che parte per l'Africa e non ritornerà mai più. Ma da me! Ma da che qua a me! Si cazzo mi non sta! A me non mi chiede niente! A me non vuole un uomo! C'è stato allarme. Cumba, avete visto in mano affratata. Ovvero, Cumba, che su creatura appena viene in faccia messa qui. Ovvero. Adesso vedo che non ti conosco ancora. Cumba, chissà se è mascolo e femmina. È mascolo. È mascolo. E tu che lo sai che è mascolo? Io? Tu. Ah, l'ho detto io. Lo so che è mascolo. Però mo non mi ricordo più chi lo so, circa già. Ma Cumba, non si tiene per tu sono signor re! Cumba, ma non ho riuscito mai un abbono, no! Questo è il maschio e il suo sabato, capito? Ma quello pur donna gervazia! Finisce con la lettera A! Allora aspetta un momento, come la fa capire? C'è zicca, ma non lo si inizia a fattere! Cacciazze! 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 E vero come è venuto un cazzo tazzitato! E ha parlato davanti a testimoni! Ma sì, ah! Cari! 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 Ma ci sape cari! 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 Ah, sì! E avrei sio trove! Ho ricordato a papà, quanto era bello papà, caporale del bersagliere, un cappello che più ammiraglio, ballezzi. Cumba, e voi mi ha ricordato a mamma, può dare un bello di candela, mezzo metro, si metteva i cappelli che più mi rubato, quando scendeva il domingo con i cappelli che più mi tutte le creature che mi hanno preso. Ho pensato una cosa. Ma non fa niente se ci teniamo i bambini stanotte qua con noi e lo mandiamo domani mattina. Ah, Vicenza, è tutto un po'. Ma cosa va in galera? Cumba, ma se non ci aiuti voi in galera, chi ci va? Come ci va sazio il bambino? Ma no, bambine, voi, Cumba? Cumba, ma non ti preoccupate, l'hanno un latte artificiale. No, Cumba, un latte artificiale non è buono e fanno che caprozzo, amore di... Guarda se sei venuto per fare uno scandalo quando è perdito di spa. A chi? A me? Perché? Ecco, capisco la scarica come quando te volevi suicidare. No, guarda che questa volta è carica e stracarica. E poi non discuta che pure tu ti va a volare una coppia carbonata, capito? Voglio portare l'annunziata a Pompei, ma canuntolasse, moglie, non la dame. Aspetta, come si chiama tua moglie? Donna Vicenza! Mi strillo, aspetta! Pazza scatenata, mi strillo! Vostra moglie? Così dicono. E questo bambino? Questo? È figlio mio. Vostro figlio? che figlio mio, che lo sta pazziando, che lo pazzese? Che nostro figlio? La signora sa tutto. Ti ho raccontato tutto l'episodio. Lo sapevo. Sì, è stato pure che voglio rimanere in mattina, ma coppa a questo. Ma non lo sapevo buono, non c'è. No, non sapevo buono. No, voglio andare a coppa a questo. Ce lo voglio spiegare io. Sì, signor, state nel sedere. Praticamente, come vi devo spiegare, questo bambino è come se avesse preso un'affezione per me. Sì, una simpatia che non me lo so spiegare neanche io. Guardate quanto è bello. Avete mai visto mascolo così bello? No.
è pesante, si è piato tutto il latte in una tavaccherella, cosa è pesante? Volete vedere? Certo, sì, guardate, guardate. Mamma mia, pesante, pesante assai. E però piange. Piange. Ma voi non vi dovete offendere, perché voi non piange con tutti qua. Voi dovete, date a me, date a me, date a me. Signora, date a me. Pappone, pappuccello mio. Figlia e droccia! Ma un estito in mano a che la puzzula entra la mamma! Che tu stai che balla! Ah, mamma sta in Africa sta! Uè, è nato con l'Africa! E non si sa per quale ragione! Sarà una magnega andistala! Io mi presento, cada voi. E noi ci riusciamo ad andare, ma quando mai? Tu, mi viene la roba da giù, subito, fai questo. Aspettate. Uno, due, tre! Pupa, ma vi presentate alla lezione? Beh, se presento solo qui, e i capi ci ho fatto. Ah, tu ragione. Oh, ma facendo capire una cosa, ma chi si può partire? FS! Ho partito le fesse! Ma quando mai? FFSS! Ah! Partite delle ferrovie dello Stato! Ma quando mai? UF2S! Figli, fratelli, sottoccupati per la salvezza del mondo! Vota numero 23! Osciamo! Nella tua cerebella stai pensando che questo bambino non ha genitori. E che è arrivato il momento giusto che tu puoi fare papà e mamma. Ma no, se qua fuori passa un uomo con i capelli rossi, noi ci teniamo creatura. Se passa una donna con i capelli rossi, noi portiamo creatura un coppa questo. Ma tu vieni una poca maronna stasera. Salvatore, ti voglio bene. Va bene, se qua fuori passa un uomo con i capelli rossi! Dice, tu a me non mi pesce! Tu sei buono a palazzo e rimetti sto guardavolto i capelli rossi! Che ti voglio accontentare? Ma chi ti voglio accontentare? Guarda fino a che punto, guarda che faccio! Cinque giri riesci per vindare sta casa! Trasi un uomo Stefano! Nommo tutto struccato, tutto brutto, tutto fasciato! C'è di rimuoglio! Ma boh! Non ce l'ho da nessuno! Addio, sta d'accordo! Vabbè, e ricordati che se un uomo vuole essere felice in Davide, sa da sposare mamma! Addosso, che le stiamo rimanendo con la polizia a fianco, abbiamo suscitato, non ci sta più! Babbo! Tanto che non cammina, dopo chi? Appunto, ecco questo, dai amici! Sono responsabile, capito? Sono responsabile. Come delizioso andare in carrozzella! Ma tu sei pazzo, tu sei pazzo! Ma come ti porto voglio avanzare torno tu non mi dicendo a me? Mannaggia, mannaggia! Chi sta da ingoppare questo? Madonna, questo non sta bene! Questo si va via! Io mi va via! No, tu, sicchiotto! Ma guardate le poche razze, non mi si mettono a credere. Qui c'è, sono 15 giorni che teniamo questo bambino clandestino. Sai come si chiama questo? Si chiama sequestro di persone. Chi sta dando a fare questo? Ma Martello, ma che ti sei affezionato pure tu? A me niente! Ti ho reso 4! Come delizioso andà in carrozzella! Donna Vicenza! Oh, ma che stella ha fatto? Oh! Ma gli sta luccando, no? Che succede? Bravo! Quanto mi berrà? Quanto mi berrà? Ti ho detto che devi parlare italiano! Ci sta un bambino! Due bottoni! Bravo! Di buono calcio! Brava! Mi ha fatto la provvista per 3 mesi, mi ha fatto! Poi! Olio di mandorle! Crema fissa! Bravissima! E pasta fissa. E come pare che ci stanno fissando tutto quanto. Chi sta andando a fare questo? Ma come la c'è che ha detto a fare questo? E babbo! E babbo, mi sono
però non viene a voi sparare. No, è da una sisinera in bette. Dice che ho bucato il nostro levo solo. Oh, vero, me l'avevo solo. Ma avevo ragione. Ma avevo ragione, sto zitto, avevo ragione. Ma che sono, 30 pallolini, 15 sulle 7 macchinelle e 15 puttante. Donna mi sei 15! Ma su tante lebbi, tutto assieme, fanno un avuto andrato! Ascoltami bene! Sì, Salvo! Ma spostami che è su Salvo! Salvatore, in italiano si dice Salvo! Ah, così si dice? Sì, sì! Dunque! Sì! Cenza! Ascoltami bene, io pretendo, esigio, voglio che in questa casa non deve venire più nessuno. Bravo, in questa casa dobbiamo rimanere io, tu e il cicchilotto nostro. Signora? Sì, dottore? Ma facciamo una cosa, le scriviamo le medicine. Ah, dottore, fate una cosa, scrivete in stampatello, perché se no quello, il farmacista, non capisce e mi dà una medicina per un'altra, ti capite? Ma come il farmacista non capisce? Chi l'ha laureato? Se no con me che viene in medicina qui? Signore, il farmacista è laureato. Ma certo che è laureato, se no come le dava le medicine? Ma ti sei fissato, sì, tu è stulato! Ma loro provate a baccare, laureato in tabaccheria o macellare da macelleria! Fai giù in bestia, no? Ognuno che mi incontra in strada fa: uè, Cumbariello, io ho già votato con Puglia. Cumbariello, ho già votato con Puglia. E Cumbariello, saranno figli dei votai da Cascetto. Cumbariello, sentite a me, secondo me fanno imbroglio, perché io sono sicuro che ha già votato veramente. Ehi, proprio stufato a Giacare, oi. Proprio stufato a Giacapiglia. Cumba, mo se può, io ho già votato certamente. Come, mi sono attento, bravo, firma su. Ma te pure la firma sopra. E scrivi pure con tanti auguri. E si capisce che l'è stata annullata. Gli ha cancellato che l'icorno che ha finito in coppa l'elezione mio marito. Oh, cumore. Ma avessi uno scansato. E che costante ci hanno visto. E chi me? E quando è blu? Tu te vuoi una coppa disillusionata. Tu che l'icorno che l'hanno disegnato. Mi dovete togliere una curiosità. Sì, no, io esco scelto. Ma io non ho già ancora capito. Ma voi ci siete? San Giuseppe! E fate via lo spiritoso! Ah, sentite, sono uno che si è trovato un bambino in casa senza saperlo. Ma voi a me che punto? Ah. Ma allora ho capito bene. Non vi soprovo. Il perdono è la migliore cosa. Ah. Voi siete un uomo nobile e generoso. Complimenti! Io vi saluto. Donna Michele, lo schianto che mi avete dato è giusto. Guardate che vogliono che sono. Nonostante che siamo nel 1980, me l'ha già tenuto. Guardate, guardate, siamo nel 1980, chi lo mette in città, vogliono e mancano quattro. Vabbè, Donna Michele, non ci pensavo. Ad ogni modo, sì. Parlate voi con Salvatore. Sì. Io da stamattina non ho trovato il canzo. E si capisce, chi lo canzo trovo quando vuoi tu? Com'era bella? Sì. Come voi ben sapete, io sono un uomo della politica. Cennà! Castano parlando di cose serie! E che parli di cose, vai piace! E parli, parlo! Parlo sì! Mamma mia, non sto parlo sì! Umma, che il canon può all'orto di naso. E spieghi, sono fatto che ignorante. Tre cose non si possono nascondere. A tossa rogna bozzra prene. Quanto tu i donne? Cento non bonne. Vai chiudere la mezzanotte. Ricetto scarafone. O buono marito. La buona moglie. Ma non mangiano quattro. Mangiano sì. Gli arietto stritto. Cocco di miezza. E va bene, ricetto veleno. Quando veretta figlia sora, mamma Otta prena! Ma voi! Avete capito pure che vogliono pagare? Ma come parli che parliamo tutti quanti italiano? E allora fornisce fastidio, rino, cose cavallo! Lei,
Ma tu fossi presentato alle elezioni pure tu. Quanto permettere, capito? Io la persona serva presente alle elezioni. Compagni! Sto rimbambito non ha capito dire. Io non sono vivaro. Parla potabile, ignorante. Cioè voglio dire che questo bambino non l'ha già fatto in dall'uovo, no? Vista da una mamma. Cumba, stai in Africa. Ma qual Africa? Stando a povito. Io sto aspettando. Maronna, maronna, rado me la sei! Puozzo passare uguale! Ma mi facevi con culo in terra! Ma perché non moro sta con me? Ma non mi chiamo un papito! Che pulizzo, signor! Maronna, guardate, ma che fanno morti con me? Guardate quanto sono belli sti creati, sono tutti quanti nei vostri! Ma che fanno morti? Ma pensate sempre a voi! Dite, dite, che avete fatto in tutti questi giorni? Avevo fatto l'artista! Come oh, l'artista? Pittura! Ma che avete pittato? Avevo avvisato! Se mi aiuto a pittare le corna in coppa faccio da un tsunami! Non la capite! Aveva fame! Tu sai! Chi le nome che beve per vizio e batte per sfizio, Ecco, fa lo sfizio con la me! Salvatore, di nome e di fatto, Salvatore di mio figlio. Io. E allora chi, mia moglie, non l'ha portato qui per salvarlo dalla tosse convulsiva? Ah, sì, quella è diventata tanta amica di mia moglie. La signora viene una faccia conosciuta. Sì, sì, questa è la signora che andava a Lucco, ti ricordi? Ah, signora Luccaiola, Quante che stai fisionomisti, mia moglie. No. Però prima tenevi il trucco sugli occhi di un'altra maniera. E ognuno tiene il trucco suoi. I occhi nir e voi lo occhi russo. No, a me un'energia mi è andato il pollo dei fiori dentro al naso. Angelo, tu sei tua mamma e vedi che sopra com'ho c'è sta bombone, ce le fa prima mangiare. Mannaggia che sto pollo dei fiori dentro al naso! Ah, aspettate un momento! Ma da voto! Un momento! Dice, l'accello tu casi con Maria! Ya, non lo preoccupa, che la mamma non dice niente, che non si vede i colli, ya! L'accello tu va! Ma che si scende? Ma che faccia a bali asciutti? Ce la darà essa! È essa, mamma! Ne ha già fatte sei! Sai un po' meglio me! Madonna, mi madonna! Ma non mi ha qui! Mi mangia sfugato qualcuno, non ci ha mangi più! Io sciolto! Io sciolto! La verità, Maronna, chi mi ha mannato? Io sciolto! Sono 15 giorni che vostro marito non scende in piazza! Tre acquazzoni, uno sciopero di benzinaia e non sbarca mercana! Hanno perso tutto quanto! E quando vogliono fare questo incasso? Il venerdì santo? Adesso non mi venite a dire che è stato malato, perché mi è giunto all'orecchio che è stato a Lucca e a Vicenza, senza vedere faccia sua, senza vedere l'occhio della vita! Ma guardate il modo baciando sta pazza scumbina! So pure pazza! Domani consegnami la vettura, ci metto il mio cognato in coppo che è pure disoccupato. E tu, Salvatore, oppure non l'hai mai saputa vedere. Io sono una femmina corteggiata in tutta Napoli e provincia. E quando cammino è come se portasse la sangue a re. Questo è un farabutto, è una a metà tra il senzale e il negriero. Chi se sapete che fa, Salvatore? Chi se si piglia le creature di famiglie povere e se va a vendere all'americana? Chi le so vendere a io? E noi facciamo a scivi, va a cadere! La rivoltella, la rossa, rivoltella, mannaggia! No, salvato un po'! No! Invece se devi rimuggere un coppa via nuova, sta venendo le creature da te pure a stire. Ma sentite! Uè! Stato zitto tu, eh! Stanno parlando l'uomo, nazze!
Mia moglie è con me picchi tracca. Quando amici mi di fuoco non si fermi più. E me ne fuori senza pensare. E invece pensa benissimo, Salvatore. Quello che ha detto la tua gentile signora è la mara verità. La verità? Certo, Salvatore. Con un povero uomo deve dare da mangiare a 5-6 figli. Tu cosa fai? Lo condanni? È la miseria, Salvatore. È la miseria sì che si mangia il cuore in petto alla gente. Come uno è mannato l'americano, no, che Zulu? Ma perché voi siete d'accordo? Ma perché là stanno buoni? Ferdinando, mio bello, ma perché sto vogliono da fare le quando ciccia e ciccia, io mi tengo ciccia mia. Cioè, voglio dire che io ho una famiglia italiana che non lo tengo, no? Come si invia Vicenza? 5 milioni! Dice, ha preso figli di 5 milioni. Salvatore Tanghini! Tu! Salvatore, banca in aula, era dove su, mi va! Se gli do a fare scapagnato! Picchi picchi, Salvatore! Hai ragione! Fa presto! Salvatore, o Spirito Santo, stare da Maromba! Ma mi sei caso vicino di sopparire! Ma va, Salvatore! Salvatore, l'unicredit! Sta sotto un mattone, lui! Fa presto! Questi sono tutti i libretti a portatore. Ci sono 5 milioni e qualche cosa. Lo voglio manco riesto. Tenete a vela. Ma guardate. No, no, tenete a vela. Chi si so sordo malamente. So sordo da usurare. Ma Maronna voleva che io usavo. E sordo buono. So quello che si fanno faticare. No, no, io mi sento un po' sporco. Salvatore, aspetta, non è finita ancora qua. Aspettate, aspettate. Non è finita qua. Oh, ma amore di... Aspettate. Guarda, guarda. Qua. Qua ci sono 3 milioni in contanti. Puntata via. Ecco, guarda. Sto laccio d'oro. Ci sta spingolo con rubinetto. Ho bracciato d'oro. Guarda. Ericchino. Ericchino mio. Tieni, c'è. Questa è l'anello mio. Daniele Salvatore, non tengo niente di più, mi sono sputtiato. Mia, voi non vi capisco, ma deve essere per forza questo il bambino. Ma perché non andate alla Madonna di Pompei a prendervi un bel orfanello? Salvatore, è il sangue, Salvatore, è il sangue, eh? Forse è giusto. Datemi la chiave. Datemi i bambini. Come fa una camomilla, sì? No, no, non voglio dire. Tutti spazzati come se avesse salito una montagna, come se fosse tornata la coppa alla tricia, la coppa alla barricata. Mamma mia. Oh, senti, Cicchino, senti a papà, sta tutto spazzato. Ma mamma non sa che mi ha diventato una davata pure ieri. Ma da fatica, ha da sulla 7 camise, mi sa accattare una mutanda. Ha da corre. Ha da correre assai Arezzo 29! E come tu? Che la provo a naso! Oh, bella sua! Comparillo, voi non dimenticate, stanno vedendo! Comparillo, vi presento i promessi sposi di Alessandro Scarlatti! Sì. Ma non morisci niente! Andiamo a picchiare un bicchiere d'acqua! Subito, subito! Donio, tu mo ti sposi a mia sorella? Però te la trovo un bello posto di fatica, eh! Anzi, fa una cosa.
trovano lui perché non servono pure a me. Quindi domani mattina facciamo una cosa, ci mettiamo zio e ci ammattono una bella fatica, vabbè? Salvato, conta su di me. La massa vencido, il pueblo unido, la massa vencido, il pueblo unido. Perché non avete saputo votare! Si votavano a me! Siamo a posto! No, dico ci mettiamo a posto tutto qua! E ci venuto col bello posto Antonio! Scapoli ammagliati! Organizzate e disoccupati! Unitevi a noi! È il momento di fare la rivoluzione! È il momento di combattere! È il pueblo unito! Cavazzo l'ha vencito! E il pueblo unito! Cavazzo l'ha vencito! Don Lumberto si è messo a fare il rivoluzionario! Salvato, poi ci pensiamo a rivoluzione! Ma tu nemmeno creatura legittima! Oh, vero, Gumma! Sì, Gumma! Ma questa è la festa! E mi sei giunto senza lui! Gumma, lo hai cacciato il pasto a Brescia! E il pasto ne do via, Gumma! Lasciati! Ma è un momento bello di gioia, guardate, guardate a Donna Vicenza, è diventata mamma! Guardate quanto è bello Cicchilò! Ah, è fornuto, ma lo tiene in da sta casa! E che diavolo, solo non spuntava, manco per una creatura, ne con mamma! Ma chi è? Ma dopo un malato pranzo! Cioè, dopo che ho figli si ne rifletti, con una brutta malattia di respiratoria che si prende i bambini! Mamma mia! Cumà! Cumà, vediate! Vediate a sti creature, mamma mia, accompagnate la casa! Andate via, Cumà! Popolo italiano! Popolo di Serraviglia! L'anno prossimo potete accendere la casa! Salvato, tu hai sentito! Ce n'ho mai io a sto paese! Ce n'ho mai io! Chiaro voi, dice, ma a voi! Vicenza mia! Che la vita! È una guerra! La pallottola di coglio muore, ma si distanza campo. L'importante è non alzare mai bandiera bianca. Che buono. Salvatore, dice, tieni, vieni. Prendi, prendi una.